Presidente Matteo Gelardi, pronto per il debutto stagionale del Real Termini contro il Città di Palermo, una partita difficile fin dall'inizio anche per questioni, diciamo, logistiche. Buonasera, intanto sì, devo dire che per questioni logistiche, questioni di campo non abbiamo avuto modo di allenarci dentro un palazzetto al momento, perché purtroppo tra Termini dove stanno lavorando e quindi non abbiamo potuto allenarci, e Bagheria che finalmente ci hanno autorizzato a entrare da sabato per la partita contro il Città di Palermo per la Coppa Italia. Stiamo cercando un attimino di fare un po' il possibile per allenarci anche fuori, ma sappiamo che comunque è un altro sport, un altro tipo di allenamento. Al di là di questo, comunque la squadra sembra si stia avvicinando nel migliore dei modi. L'inizio del campionato è ancora lontano, per iniziare bene in Coppa Divisione è comunque un passaggio importante. Sì, sì, la squadra si è preparata bene atleticamente, tatticamente, tecnicamente, e devo dire che stiamo arrivando nel migliore dei modi a questa partita di Coppa di Divisione. Avversario tosto, esperto anche con vecchie guardie del futsal palermitano. Che partita ti aspetti? Un avversario abbastanza tosto, anche perché già fa la categoria da anni, ci sono ragazzi veterani anche della Serie B, e quindi ci aspetteremo una partita dura, molto dura.